a un po' proprio pubblico oddio hai le lacrime che piango che piango da ridere ho caldo non è una caramella ma che caldo è che fa mi sa che se chiedo se faccio una sonata mi lascia che tutto siedi no ma si c'è no non l'ho mai visto non l'ho mai visto l'hai visto è verificato fai così fai burla dovremo tornare più spesso no no fai così fai così fai così la tua verdura è in bocca ah no la cramela non l'ho mai visto verdura oh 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 Grazie. nonostante provare la salta e la birra e poi il parlamato torre torre e l'alcolica la salta è quella hai una caravella una caravella ma tu stai mangiando una caravella Riesci a aprirla? no tu hai detto? no